Ciao a tutti e bentornati in Domotics Duino, io sono Marco e volevo fare un velocissimo video aggiornamento per andare a verificare insieme i dati scritti dal task InfluxDB che è stato migrato dalla vecchia Continuous Query di InfluxDB 1.8. Andiamo a verificare la scrittura dei dati giornalieri di media ad esempio della tabella ambiente, quindi i dati di temperatura, umidità e gas, andando ad utilizzare l'interfaccia grafica di InfluxDB e poi utilizzeremo anche Grafana così come ulteriore test. Quindi accediamo a InfluxDB, andiamo sul Data Explorer, scegliamo il nostro bucket OpenHub AutoGen, che è il bucket di destinazione dei nostri task, e scegliamo ambiente daily come measurement. Mettiamo gli ultimi 7 giorni e come vedete abbiamo i dati fino a poco fa, un dato al giorno. Quindi questo vuol dire che il nostro task sta funzionando correttamente, quindi viene eseguito tutti i giorni, viene calcolata la media del singolo giorno e viene scritto il dato in questa retention policy, in questo bucket. In questo modo, quando i dati della tabella principale verranno cancellati, che sono quelli vecchi più di un anno, perché quella è la retention policy che io ho settato nella OpenHub year, che diciamo è la measurement su cui scrive di default InfluxDB, almeno quando questi dati vengono cancellati io avrò i dati giornalieri media sull'altra retention policy, sull'altro bucket, così non li andrò a perdere e manterrò comunque snelle le tabelle di riferimento di OpenHub. Andiamo a fare la stessa cosa con Grafana, quindi andiamo su Explore, scegliamo Data Source InfluxDB 2, va benissimo, facciamo sempre una sample query perché io non mi ricordo bene la sintassi ancora. Qui scriviamo OpenHub AutoGen, come measurement mettiamo ambiente daily, togliamo il field così vediamo tutto, mettiamo last 7 days e vedete che abbiamo i nostri dati, dato del 24, del 25 e del 26. Vedete, abbiamo un dato per ogni giorno. Queste sono le medie dei dati che possiamo andare a vedere direttamente qua, mettendo la bucket OpenHub year, che è quello di default di OpenHub, tabella ambiente, e magari filtriamo dal 24 al 26. Quindi possiamo mettere gli ultimi 2 giorni ad esempio. Ecco, praticamente quella vista su OpenHub AutoGen è un aggregato di questi dati. Quindi la comodità è che poi per i dati storici noi non li andiamo a perdere, ma abbiamo un aggregato giornaliero e manteniamo snelle appunto le tabelle gestite da OpenHub. Detto questo, per questo video mi fermerei qua, vi ringrazio se siete arrivati fino in fondo e per chi vorrà ci vediamo al prossimo video. Ciao a tutti!